Messione compulsiva, io al mattino mi smiravo così Ma sì, ma come primo gioco così Ci stava di brutto Il problema è che La cosa che mi sta sul cazzo di wow Che tutti fanno uguale a lui adesso Mi sta sul cazzo Eh no, il fatto che adesso tutti i giochi che hanno fatto dopo Ho voluto copiare Farò una specie di wow L'unico un po' diverso secondo me era Terra Che aveva quell'action in mezzo Che però poi il gioco a me era grave Quindi vaffanculo, è ingiocabile No, vabbè però No, ti aveva simpatico Ah, io ho un'abilità Per quello che io apprezzo wow comunque Perché alla fine nel suo uno diceva uno dei tre Uno dei tre lo dici negli ultimi giochi Che adesso non ci sta più Ma essendo un gioco vecchio hai wow E lo continuano a tirare avanti dopo tanti anni Tanto di cappello blizzard Grazie blizzard Tira sempre Mi viene così a tirare anche a me Ma vabbè che cavolo Piuttosto gioco a mortal L'altro gioco che non conosce nessuno E mortal no Mortal forse metto l'altra volta Per i fan di ultima Andate Ma è destra che c'è no? Devi tornare a destra Devi salire qua Ne avrai una piazzetta Sopra E poi E lì, vedi lì Lì, lì Ti lanci con delicatezza E questo ultimo è un ucciso Vai giù, vai giù lì Aspetta, aspetta E poi devi saltare Devi andare di là La, la Eh vedi lì Vai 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 Tac Occhio Il pelino Pelino Il pelino La mucchina Oh cazzo Come sei qua? Eh ma la città di una piazzetta Mi hai uccidata in piazzetta Perché volano in piazzetta Ti seguono? Perché se lagga sto posto? Perché se lagga sto posto? Online Ma adesso corro Nabbè ma Dark Souls ha delle zone che veramente Sì sì È bella è la grafica ogni tanto Però in realtà non è così Né male ottimizzata Perché non è così pazzesca Sì Provo in nuovo salto Ve lo dico Ma è tanto Sì ma basta È una cazzata in realtà Perché se salti Se schiacci Schiacci anche un po' prima Voglio vedere dov'è È lì È lì Salta Salta Al secondo scalino Vai Guarda che salto lungo che fa Non è un platform Vai tranquillo E qua dove arrivi già? No ma adesso li aspetto Oh Adesso sono tanti eh Ma una O è Risolvi tutti Tutti? Eh non so eh Guarda bam E va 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 Ti fanno un cazzo No cadi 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 Solo una Corrita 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 Sono male Sono male Ma vai lì Vai lì Vai lì un attimo Eh Tatti una Lì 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 sei safe proprio Non ti posso buttar giù Nell'angolino Aspetta che arrivino Con calma Dritto dritto Dai un dritto Dai un dritto Tanto poi qua è facile Guarda R2 segnatelo R2 in lunghezza Li hai presi tipo 8 Pezzo di me Aspetta Non devo urlare Comunque Anch'io Eh dove diventare Non di lì Di qua Sicura Non lo so Gli escono 3000 Cosi mi sa No Qua c'è un oggetto Pillagia Un green di tenito e sciaro Potrebbe servire Meglio di niente In realtà no Perché sono le gambe divine Magiche Sì E poi telefarmi Telefarmi Che sennò dai slime Vengono fuori Sti green No ma adesso devo far scendere l'acqua Nota che la leva Già siamo Siamo a metà del percorso E qua Easy Oh No E' lì It's locked No ma c'è una leva lì Ragazzi Ma quella è sempre Ah no ma non serve un cazzo questa Ah da Asnot Moon Ma la chiave Questa non serve un cazzo Devo trovare la chiave di questa Ma non c'aveva il master key Eh sì Però Forse non è bisogna andare dentro Quella merda Ah no c'è il tizio Ma c'è il boss da fare prima No c'è il boss C'è il tizio da parlarci E ti dà la chiave È vero È vero Andare sopra Che palle E lì è pieno È lì è pieno Devi passare dal caminetto Tipo che cazzo è Sì Ma buon Natale Siamo in tema Ma mi sa che ormai è passato Sì è passato Siamo di boff in baraglio È vero Ci siamo otto Dark Souls Di fila Che ci siamo apposto Devo entrare tipo qua Entra entra Sì C'è tanto che Dark Souls La prima volta Se non sai le strade È un casino Comunque mori In un posto così Attento attento Facciamo fatica adesso Comunque l'abbiamo visto In tre parecchie volte Quando li vedi Uccidili Non fare la corsetta Davvero Cazzo vuole No però Se non sai la strada Guarda quanti cazzo c'è T'ha preso Ma non fa tanto danno Io vado su No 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 C'è l'NPC Vai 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 Aoizza Ma sai che anche La piomanzia contro sti qua Non è una stronzata Sì ma guarda cosa fai Con la spada Fa schifo la Gwenda Comunque Fa schifo E droppano tanti nemici Troppano un casino Hai visto quanto droppano? Guarda che ne ha presi C'è tanto una carica Dura veramente tanto Guarda che sta picchiando uno Eh ma non posso fare un cazzo Tanto vale che venga su Dai una pedaglia Si hai fatto algo Con calma aggirati Vieni va Forse non viene No forse non viene Forse Fa un Dark Souls Ogni volta che l'abbiamo detto Sono sempre arrivati Quindi Morti tanti nemici così No non viene Tanto vale Quando si muore l'NPC Ti dà comunque Quello che sarà Ma perché devi morire Questo chi è? Non ho mai capito Chi sono gli altri invece? Cioè fammi capire In effetti non c'è una logica a capire Questo ti toglie No vende quello Compra Paga Compra Compra Paga Pagliato per il soldi Paga Ah vende quelle merda lì Poi vende Ah 5 mila E cos'ha poi? No ma qualcos'altro Se ti toglie il curso Ah magia Ti toglie il curso No questo toglie il curso Sì quello toglie il curso Che qua non ti corsano neanche E quando io non avevo i soldi Il primo run Avevo le pezze al culo Si è venuto venire qua? Eh sì Sono venuto fin qua Ho bestemmiato veramente Ma c'era anche quello Sopra la torre della campana Eh non lo sapevo Ma che bello sei Ma quello che non c'era all'inizio L'hanno patchato Non c'era l'inizio Forse l'hanno messo quella patch Ma figurati No perché non te la vendeva La Puginstone Quello lì No ti toglieva proprio La Puginstone costa comunque Alla prima run Ma no sai cos'è Non c'era l'inizio Che poi l'hanno patchato Quello dove abbiamo compratto Le transitorie Non le vendeva le Puginstone All'inizio L'hanno messo con la patch Vabbè ma quello Se andavi dall'altro Comunque è apposto Allora vai Togliamo sta cazzo di Easy L'acqua facile Easy Waterizziamoci Che poi là sotto E' proprio divertente andarci Mi chiesto Con quei cioni cavalieri neri Ma tu non sei pure anche evitare Puoi schipparli benissimo Però è un bel È un bel Ti farmavi bene Vai lì a fare no? Sì sì Ti farmavi Ma che morti E qui si collegava Con la valle dei draghi Sì sì Incredibile Io non mi ricordo qua dove si va Qua torni su dove c'era la piazzetta Con tutti i fantasmi Ah no va proprio giù Ma qui devo andare giù No non devi andare giù E dove vai? Eh sì Ma no per andare dal boss Fare il saltello da sopra Così avrete tutti i cavallieri Venieri Ah mica facciamo saltiamo tutto Dov'era da sopra? Da sopra Sai dove hai fatto il salto tu adesso? Eh Dopo quel salto Tu vacci Tanto non ci sono più fantasmi Puoi fare un saltello Ma da qua Perché adesso mi hanno tolto l'acqua Figli di puttana E poi io faccio sempre così Non ho mai fatto il pezzo sotto Sì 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 Ah io ho sempre fatto il pezzo sotto Minchia c'è mille cavalieri Che non ponono il cazzo Ma dove è? Ecco lì sotto Ma minchia Aspetta aspetta Non da lì No non da lì Ma è lì scusa No da lì sopra Ma cosa cambia? Ecco ti butti sotto lì Da qua È uguale Ma Così tipo Ma aspetta ma Sì così Vai c'è il muoto Fidati Oh Ma è vero bravo Così proprio Devi metterti l'anello Anch'io facevo tipo Ma anche la maledizione transitoria Se non non li colpisci Ma c'è un'anello Chi c'è l'ha dato l'anello? Facce l'ora L'anello del lupo Il lupo Sì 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 L'anello del lupo devi mettere Ma che cazzo L'ubbligatorio Sì è l'obbligatorio di brutto lupo Se non non puoi fare Traverse di abyss è questo? Sì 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 Ma io mi sembra che la zonata Ma mia è gg proprio lo Ma scusa ma la zona del bosco La zona del bosco Per una cosa gg locca La zona del bosco non era supplementare No Complementare Facoltativa Sì ma non so se vi rendete conto Che fa un po' finisce la maledizione transitoria Ma insomma li becchi comunque No no li becchi Sì li becchi C'è altro cazzo Io non l'ho mai messa Io non l'ho mai messa Non l'ho mai messa io Ma no Ma che cazzo c'entra Perché sono fantasmi Da qua sei sicuro No no vai giù Io ho fatto così una volta Mi sono ammazzato Anch'io Perché vai contro un'altra parte Tipo Corri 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 Ma fatta la tutta Fatta la tutta Ma perché lei Ma stai sereno Perché devi fare il figo Ma va ma perché siccome Io ho ascoltato i tuoi amici Tipo Praise the sun Il mila di dacca Ma dai Guarda che Ecco lì Io li odio I quattro cavalieri Che poi è già così boss però eh Non pensarci È più facile Se non ci pensi Occhio queste cazzate qua E quelli devi rollarli No ma è meglio pararli Donna Io odio questo boss Davvero Ma perché a me non è mai dispiaciuto Perché è random Per questo Alcuni lo odiano Alcuni non gli dà fastidio Perché questo È l'unico boss di Dark Soul Che perdi E non è colpa tua Cioè ti senti frustrato proprio Ma ti dirò Non è che proprio Mi ha frustrato mai così tanto eh A me la prima run no La seconda te lo giuro Sono impazzito Sono proprio impazzito Detro sti qua Perché più o meno Non è difficile Il pattern Cioè come ti picchiano O danno sti colpi così Fanno yaoh E magari sparano quella roba Ma è bello Quando arrivano più di uno Se non ti muovi Però in effetti Eeeh Adesso vedi Non gli sta mai facendo la presa Per esempio Fai attenzione Se è vero A volte facciamo la cazza di presa Si ma non risolgo niente comunque Vabbè Guarda che tanto Sono quattro eh Non so quanto Perché uno Devo già ammazzarlo Dalla vita No Ma guarda che non è che Forse è il colpo di Di tuono No Ma va bene Finchè non ti attaccano Vuol dire che comunque Sei ancora in tempo Ma vai che conviene rollare Intanto Se hai messo in armatura leggera Non hai fatto una rollata Non è un roll Comunque non è leggero Non è un roll Ma no perché non ci vistiamo Molto pesante Se non è da rollare Scusami Se adesso così E fammi provare Ma no Però dico nel caso Non mettere agitazione a Ray Dei super fighting bros ad albis Ma va va E dice già il terzo Io non gli ho ancora Tirato un Un cazzo di niente Un cazzo di niente Non so anche pigliando Cazzo Oh vai via Vai via Lo sapevo che era la presa Ma Ma siamo arrivati troppo easy Guarda Non è che vuoi farlo subito Come no Prima try L'altro mai è fatta La strada è aperta Fai il trick Che tu appena hai segnato Madonna E anche sto Sto wow È potente Ragazzi Non capisco perché noi Noi facciamo così Ah vittura dietro Ma guarda che Voi osannate sta zwine Ma non è che sia sto gran figo Qui fa già fatica Non puoi potenziarla Guarda che forse Hai da potenziare ancora Qui fa già fatica Ma dove hai da potenziarla Guarda che con le altre armi Gli fai tipo 50 Gli fai Guarda che puoi potenziarla A che punto siamo arrivati Dove è Ma guarda il livello che siamo Che livello è Non abbiamo il coso Per potenziare Dalla buon fire Scusa Non mi sa che non l'abbiamo mai preso Eh madonna Ah no è lighting swider senza gente C'è niente C'è niente minchia È di tipo base Almeno più P5 P5 è il massimo Ma provo ad andare Ma provo ad andare dal fabbro Fai del fabbro Ma devo andare a È uguale qualunque fabbro Tanto una volta che hai lightning Qualunque fabbro va bene Sì Perché devi solo potenziarla A farla più uno Più due Però serve la Il materiale Non so cos'è Tipo di troppa Col titaniani Troppa forse Ma no ma Guarda un attimo Se riusciamo Insomma forse bisogna andare dal fabbro di tuono Non mi ricordo più onestamente Guarda che bisogna andare dal fabbro di tuono Ma non lo vuol dire Perché mi ricordo Che lui faceva anche il bonfire I potenziamenti Quelli Più due Più tre Il passaggio a tuono Sì Per forza lui Forse sì Forse hai ragione No Non è in forza Non è in forza Non è in forza Sì Guarda un attimo Cosa serve Vai su Serve titanite chunche Che si droppano No titanite chunche Si Si droppa dai cavalieri neri Sì Tra l'altro Eh vedi Bisogna andare giù per forza Vabbè ma quanto è che non è che ci cambia la vita Comunque c'è un più uno Ti farà venti danni in più Che è tanto Però ti spacchiamo veramente tanto Cioè bisogna Bisogna prendere Nel gioco li prendi Sì nel gioco te li danno ogni tanto Cioè nel gioco li prendi Non è normale Con una vani in tua via te la fai tu i 4 Se non a me riesci provare ancora un nuovo al boss Sì Ovvio Ci demoralizziamo così Oggi siamo Guarda che in realtà È 4 ore che registriamo Vabbè ma no Cosa c'è l'entra col boss Niente Era una scusa da dare Per poter farli dire di luogo col boss Adesso però facile Loc mi ha aperto una scorciatoia Che non sapevo Vedi? Vedi se quante cose puoi imparare Lei non sapevo una cosa che gli ha spiegato Vedi? Vabbè lei non vuole ascoltare nessuno Questa è da segnare Questa è da segnare Questa è da segnare Peno male che è tutto registrato È tutto registrato Nessuno può dire niente Solo avrebbe negato Nei secoli Vabbè Non si imbato insieme È sempre così Finiamo sempre insieme Ma quindi adesso Qui adesso ci dobbiamo rifare Il cazzo dei cavalieri No però dove devo passare Sempre dalla scaletta Scaletta Saltello Risaltello E GG Ma cosa stanno parlando? Due saltelli Di wow Che è una bella giostra Sì A me è un wow Onestamente Non ho neanche mai capato Non mi è mai piaciuto Ho provato a giocare a wow Ma sarà che wow Sarà stato il primo gioco Che ho avuto Diciamo una gilda Con cui fare le cose insieme Un po' in chat Quelle cose lì E ti dà quelle emozioni No è vero Quei giochi ti danno quel coinvolgimento Quel primo coinvolgimento Di avere importanza nel gruppo Quello coinvolgimento Poi diventa una cosa ossessiva Ossio compulsiva Io al mattino mi smiravo così No però è vero No però c'è degli orari La gente non capisce Che il mmo È come avere degli impegni È come dire Adesso vado in palestra alla sera Adesso sapevi che alle 10 Devi collegarti Perché c'era l'istanza Anche se non c'eri voglia La facevi Non c'è un cazzo voglia Devi farla Perché soprattutto Se sei una pedina importante Ma noi su Final Fantasy 11 Cos'avevamo Una tabella delle presenze Praticamente tu avevi diritto A luttare Una Avevi diritto a luttare punto E te lo tenevi finché Perché non lo sai raccogliere Gli oggetti dai nemici Esatto E hai diritto a prendere il luto Del mostro Solo dopo che avevi fatto 8 presenze di fila E come a scuola praticamente No no ma 8 presenze di fila Non vuol dire 8 presenze 8 presenze di fila Di fila Ok Vuol dire tipo Un mese che devi giocare sicuro Senza drop Perché noi avevamo Una link shell Non ce ne erano gilde Era una link shell Hardcore la nostra Cioè Era una boca Tipo Era italiana Era italiana Ma avevamo i giapponesi Dentro gli inglesi Cioè Madonna mia Madonna mia Questo pezzo Più di tutto proprio Non è successo Sa scalare Perché deve caricare qualcosa Secondo me Vabbè comunque Ma comunque Quando sei Più o meno Un tassello Abbastanza importante Del gruppo E io lo devo Io facco Io facco Non c'era sta cosa Ma è un tassello importante Per due motivi Il ladro aumentava il drop rate E io avevo gli oggetti Per aumentare il drop rate E già lì E già lì sono a posto E facevo i sack pull Che cosa vuol dire sack pull Vuol dire sacrifice pull Io prendevo un'orda di mostri Così Ti suicidavo Andavo a morire lontano E il tank Pigliava solo quello Che bisognava uccidere No? Sì Andava avanti Eri una capra Da sgotare No ma all'inizio Era difficile Io all'inizio Secondo te che ho fatto Quanti insulti veri Mi ha fatto Sì è proprio gli insulti Ma me l'ho proprio insultato Ma non c'è un po' l'ansia Mi vengo a prendere a casa Ma di punto Ma c'era una Ma io ero piccolo Mi sono quasi messo a piangere Sì è un po' l'ansia O comunque è relativamente piccolo E mi ricordo che c'era una ragazza Perché lui io non ci gioco Ecco Adesso corri in sotto Corri corri non ti fai Non ti fai Che merda Che cazzo dici No ma Gigi Che scherzato Facciamo come si fai videogiochi Non vi preoccupate Torniamo fra un secondo Fra un secondo No